Brutale frittatina bruciata se è scottata scottata secondo me è Ardente questa cucina che ogni volta ce l'ho pulita oggi l'ho pulita due ore fa Buone condizioni buone condizioni sono d'accordo c'è guarda che robetta non ci stai a invidiare io io fossi in te ci invidierei è tutta apposta la cena è servita ragazzi siamo persi una tazza si non si sa che è volato di sotto non è andrea che ha lasciato la tazza stamattina da sopra la macchina a sto punto fa una cosa girate così questa cosa qua è era una tazza era una tazzina dai io e il pauletto stiamo andando a vedere la moto un annuncio che era qua vicino speriamo sia in buone condizioni si è qua dentro è cattivo non dico se tu me la tocchi e ti sbatti per te se ne la sento ma non è quella che è doccia che pensi qua allora secondo me è messa bene però ci sta però bisogna di prestaglia di fare riverniciare telaio se l'obiettivo è quello c'è il telaio magari manco tutto da riverniciare beh se lo fai riverniciare lo fai riverniciare tutto quanto mi costa però? eh ti costerà comunque è tenuto bene questo era un po' il motorino d'abbiamento il motorino d'abbiamento è questo come parte subito si si ma perché l'ha fatta riscaldare secondo te perché l'ha fatta riscaldare perché sennò faceva una brutta figura diciamo andava bene non andava male certo non è che l'hai provata non l'ho provata bene perché non è il mio non è manco il mio segmento cioè non c'è un metri di paragone con altre moto da cross capito? si è ragazzi adesso facciamo un dispettino a daffi però perché ci vuole bene c'è qua c'è qua no no metti la bustina lì daffina daffi daffi vieni qui daffi ma io non ti farei mai del male ma ei dai guarda qua mi devi mettere di più cioè fine in fondo guarda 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 senti l'odore guarda daffi fa fa di forze ahhh che ti sa bollino ! magna magna daffi fregata in trappo fino belli regatti no è troppo intelligente troppo sbattema la guaggia bello Grubli bello pa bello pa bello bello Matteo bello Barcialò bello la mia pala dobbiamo togliere un po' di rovo dobbiamo togliere un po' di rovo che schifo, che fai Ragazzi challenge pala ha 16 pezzi di pizza sono 16 pezzi di pizza on youtube anche io Pavo c'avevo fame non c'avevo fame Però secondo me è un po' Ragazzi scusate se ho occupato tutto questo spazio Allora una la teniamo Ok questa è la prima Prima palla Però è buttata Sì la voglia Veramente hai scelto benissimo Duffy Scusate Visco anche questa eh Challenge disimitivo Bala di pizza e 5 tanti di nesta Inutile che fai finta di sbagare Cioè lo so che vuoi la pizza Cioè stai lì da un'ora La prima teglia è andata Vediamo Questa è la seconda Dai usiamo tutto Adesso sta diventando complessa Tu che c'è Non voglio essere così cattivo Duffy quindi basta Duffy saluta 3 pezzi che la fai Che schifo Non voglio essere così cattivo Non voglio essere così cattivo Non voglio essere così cattivo Ti giuro Ok ok Senti che ho sperato Ma Ti ho sperato Allora ci sto Ci sto Non voglio essere così cattivo Non voglio essere così cattivo Non voglio essere così cattivo Non può finire così Ma ne mancano due Cioè se finisce così Cioè domani sera Ne ordino un'altra Giuro Inizio a sentire i grampi Eh ma ci credo zio Sei tutto Questo è un boccone Questo è un boccone Sono Ma che finisce male Tutto No no Si muovono Dai comunque Allora è il nostro rispetto Madonna Devo sbassare Raga probabilmente Mo simone vomita Quindi mi tengo la batteria Che in caso Registro un po' No la vita che sbratta Dai che stai a facciare Andarci subito Stai a brattare Hai deciso di sbrattare Ah raga Voi non ci crederete Non è finita Non è finita qua Ed ha vomitato Cioè effettivamente Vomitato Non è che voglio dico così A cazzo Non penso di mettere la scena In cui ha vomitato Però Facciamo una cosa tragica Cioè c'è Si si ci sta Cioè c'è stata una pausa Adesso La sfida può Continuare Anche perché la sto riprendendo Questa cosa Ultimo pezzo Della teglia Però aspetti Metterò tanto A mangiare questo pezzo Tutto il tempo Che vuoi Arribarci La fine della favola Che ci sta La morale La morale Che devi sempre andare avanti Credete Nei vostri sogni Cambita al meglio E anche quando sentite Che proprio non gliela fate Vi prendete un attimo Una pausa Sbrattate Quello che dovete fare Vi riposate E portate a termine E portate a termine Uno e due di fa All'inizio Mi hai detto Che finire 5 litri di vino 5 litri di vino No vabbè Giuriamo dai Vabbè C'è una concentrazione Assunta Della pizza Capito? Facciamo un primo piano Sulla No vabbè Fisci Bravo Qua davanti Abbiamo Un vincitore Grazie